VACANZA NERO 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 CALDO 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 PURE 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 DIVERTIMENTO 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 OCCIO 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 TIRO SUD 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 Dizionario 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 Mese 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 Vacanza Nero Caldo Pure Pure Divertimento Divertimento Occhio Occhio Tiro Tiro Sud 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 Dizionario Dizionario Mesi Mese Mese Libro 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 Fiume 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 Guidare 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 Chi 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 Capelli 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 forte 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 sala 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 scusa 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 prendere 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 isola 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 libro libro fiume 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 guidare guidare chi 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 capelli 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 forti forte forte sola sala scusa scusa prendere prendere isola isola largo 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 famoso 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 maglione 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 pollo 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 danza diapositiva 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 bellissimo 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 bianca Bianca Il prossimo Il prossimo Dimenticare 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 Largo Famoso Famoso Danza Diapositiva Bellissimo Bellissimo Bianca Bianca Il prossimo Il prossimo Dimenticare Dimenticare Svegliare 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 Punto Punto Primavera Primavera Elenco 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 Ligna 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 Giocare Calendario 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 Tu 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 Centinaio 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 Troppo Mal해서 Tanti Certi drinking Min hospice Svegliare punto punto primavera primavera elenco elenco legna legna giocare calendario tu centinaio centinaio dritto dritto fresco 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 solo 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 regina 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 inizio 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 soffio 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 la minestra la minestra la minestra la minestra naso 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 segno insegna insure insegnare i se me mezzo letto letto fresco solo regina regina inizio inizio soffio soffio la minestra la minestra naso naso insegnare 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 mezzo mezzo letto letto veloce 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 cibo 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 bambino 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 albero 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 cancello cancello berretto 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 con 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 a a a a a a a cancello lontano longtano lontano getta gettare veloce veloce cibo bambino albero cancello berretto con con a a lontano lontano gettare gettare bastone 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 prima colazione prima colazione prima colazione così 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 medico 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 giù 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 coline volere acquistare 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 Potrebbe Viaggio Aspettare Bastone Bastone Prima colazione Così Medico Medico Giù Giù Volere Volere Acquistare Acquistare Potrebbe Potrebbe Viaggio Viaggio Aspettare Aspettare Deve Deve Beve Pesante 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 Aspettare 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 Cravата Cravatta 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 Verdi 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 Dente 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 Tirare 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 Pace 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 Deve Deve Pesante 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 Odore Odore Cravatta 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 Verdi Verdi Dente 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 Tirare Tirare Pace Pace Tempo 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 Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico 亮 ش Presente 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 Colpire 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 Finestra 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 Biglietto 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 Pomodoro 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 Facile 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 Vivere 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 Giungla Giunghila. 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 Metà. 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 Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Presente. Presente. Colpire. Colpire. Finestra. Finestra. Biglietto. Biglietto. Pomodoro. Pomodoro. Facile. Facile. Vivere. Vivere. Giunghila. Giunghila. Metà. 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 Giro. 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 Tamburo. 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 Lettera. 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 spesso riso riso bicchiere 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 stasera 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 rosa rosa lui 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 giro tamburo tamburo lettera lettera estate estate spesso spesso riso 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 bicchiere bicchiere stasera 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 rosa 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 settimana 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 noi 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 stasera diario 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 notizia studia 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 camminare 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 gallina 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 Mocca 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 Pensare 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 Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Settimana Settimana Noi Noi Diario Diario Notizia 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 Studia Studia Camminare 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 Gallina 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 Bocca Bocca Pensare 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 Azienda agricola Azienda agricola Poi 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 in giro matita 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 tempesta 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 taglia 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 spazio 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 sorella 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 tigre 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 mettere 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 poi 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 dove dove in giro in giro matita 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 tempesta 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 taglia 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 spazio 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 sorella sorella tigre Tigre Mettere Mettere Su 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 Gruppo Musicale Gruppo Musicale Gruppo Musicale Gruppo Musicale Buio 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 Buio. Bisogno. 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 Dire. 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 Disco. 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 Accadere. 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 Lato. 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 Raccontare. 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 fare su su gruppo musicale gruppo musicale buio buio bisogno bisogno dire dire disco disco accadere accadere lato lato raccontare raccontare fare fare rifiuto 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 piatto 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 Questo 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 Vendere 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 Trascorrere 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 Velocità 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 Sedia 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 Malato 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 Tanto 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 Uccello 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 Piatto Piatto Questo Vendere Vendere Trascorrere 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 Velocità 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 Sedia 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 Malato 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 Tanto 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 Piatto Uccello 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 Cielo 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 lampada lampada parimento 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 pazzinare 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 arrendere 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 est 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 mai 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 menzogna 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 piccolo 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 pavimento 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 pattinare pattinare rendere rendere est est mai menzogna dio piccolo piccolo pomeriggio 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 catturare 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 data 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 ora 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 panchina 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 al di sopra di al di sopra di al di sopra di al di sopra di amico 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 umbrallo umbrallo ombrello ombrello alto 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 disegnare extinsegnare disegnare dese no Catturare pomeriggio pomeriggio catturare catturare data data ora ora panchina panchina al di sopra di al di sopra di amico amico ombrello ombrello alto alto disegnare disegnare pericoloso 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 autobus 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 pecora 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 nube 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 saba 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 fa saba Fa. Piscina. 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 Ascolta. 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 Porta. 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 O rompere. O rompere. O rompere. O rompere. Pericoloso. Pericoloso. Autobus. Autobus. Pecora. Pecora. Nube. Nube. Sabbia. Sabbia. Fa. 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 Piscina. Piscina. Ascolta. Ascolta. Porta. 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 O rompere. O rompere. Piangere. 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 Fretta. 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 nastro. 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 Inselata. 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 Fumo. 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 Imparare. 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 Classe. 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 Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. gomma per cancellare grasso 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 nel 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 piangere piangere fretta fretta nastro nastro insalata insalata fumo fumo imparare imparare classe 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 gomma per cancellare gomma per cancellare grasso grasso nel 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 collina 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 Piede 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 Inchiostro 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 Latte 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 Arcobaleno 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 Grande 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 Leone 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 Silabare Difficile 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 Una volta Una volta Una volta Una volta Una volta Una volta Piede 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 Enchiostro Enchiostro Latte Arcobaleno Arcobaleno Grande Grande Leone Leone Sillabare Sillabare Difficile Una volta Una volta Telecamera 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 Infermiera. Forma. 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 Villaggio. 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 Compleanno. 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 Minuto. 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 Grazie. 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 Triste. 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 Hamburger. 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 Tempo. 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 Telecamera. Telecamera. Infermiera. Infermiera. Forma. Forma. Villaggio. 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 Compleanno. Compleanno. Minuto. Minuto. Grazie. Grazie. Triste. Triste. Hamburger. Hamburger. Tempo. Tempo. Bere. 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 Linea. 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 Può. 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 Scorso. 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 Viso. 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 Vicino. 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 Pasto. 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 Prima. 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 Chiave. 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 Beren. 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 Linea. Linea. Beren. Beren. Può. Scorso. Scorso. Viso. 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 Posto. Vicino. Burso. Esterno. Berenza. L'imm�. E, o, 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 c. Prima. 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 Berenza. Chiave. Berenza. Chiave. io pantaloni pantaloni busto sedere busto sedere busto sedere busto sedere giallo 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 tasca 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 violino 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 superiore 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 famiglia famiglia cerbo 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 superiore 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 pari toccare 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 pantaloni Pantaloni Pusto sedere Pusto sedere Giallo Giallo Tasca Tasca Violino Superiore Famiglia Cervo Cervo Sopra Sopra Toccare Toccare Ginocchio Ginocchio Non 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 I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Appena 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 Eccitare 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 Camera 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 Scuola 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 Compagna di classe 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 Calzino. Tenere. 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 Ginocchio. Ginocchio. Non. Non. I soldi. I soldi. Appena. Appena. Eccitare. Eccitare. Camera. Camera. Scuola. Scuola. Compagna di classe. Compagna di classe. Calzino. Calzino. Tenere. Tenere. Sentire. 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 Per. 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 Modificare. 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 Copia. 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 Uva. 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 Insieme. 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 Acqua. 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 Meravigliarsi. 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 Rotolo. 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 rotolo corto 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 sentire sentire per per modificare modificare copia copia uva insieme insieme acqua meravigliarsi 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 corso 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 camion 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 rocola rassemble ora per tort leader partina Rumore. Pulito. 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 Impostato. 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 Stanco. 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 Capitano. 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 Corso. Corso. Arrabbiato. Arrabbiato. Camion. Camion. Vestito. Vestito. Abbastanza. Abbastanza. Rumore. Rumore. Pulito. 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 Impostato. Impostato. Stanco. Stanco. Capitano. Capitano. Ritorno. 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 Angolo. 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 Erba. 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 Comporre. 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 Pronto. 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 Ottenere. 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 Male. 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 Autunno. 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 Cestino. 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 Altro. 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 Ritorno. Ritorno. Angolo. Angolo. Erba. Erba. Comporre. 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 Pronto. Pronto. Ottenere. Ottenere. Male. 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 Autunno. Autunno. Cestino. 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 Altro. Altro. Mondo. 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 Visita. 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 Biblioteca. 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 Nota. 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 Dopo. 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 Norbido. Morbido. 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 Sole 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 Aereo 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 O O O O Destra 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 Mondo Mondo Visita Visita Biblioteca Biblioteca Nota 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 Dopo Dopo Morbido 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 Sole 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 Aereo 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 O O Destra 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 Ufficio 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 Mercato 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 Dare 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 E E E E Addio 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 Escursioni Escursioni a piedi Parete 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 Labbro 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 Aiuto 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 Ufficio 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 Parola Parola Mercato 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 Dare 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 E E E Adio Addio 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 Escursioni a piedi Escursioni a piedi Parete Parete Labbro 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 Benvenuto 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 Nuovo. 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 Persone. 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 Permettere. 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 Vento. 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 Mossa. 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 Combattimento. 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 Signora. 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 Tè. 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 Crescere. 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 Benvenuto. Benvenuto. Nuovo. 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 Persone. Persone. Personae. Permettere. Permettere. Vento Vento Mossa Mossa Combattimento Combattimento Signora Signora Te Te Crescere Crescere Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Ristorante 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 Giocattolo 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 Passaggio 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 Interruttore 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 Ma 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 Caffè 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 Braccio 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 Che cosa? Che cosa? Ristorante Giocattolo Passaggio Interruttore Interruttore Hanedra Ma Caffè Negozio Negozio Braccio Taglio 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 Sale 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 Capire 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 Ragazzi Ragli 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 Pane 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 olio fissare mattina mattina taglio sale capire capire raccogliere raccogliere pane pane qui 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 due volte due volte olio olio fissare fissare mattina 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 gioco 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 il giro il giro il giro il giro sorriso sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorridere Cosa? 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 Odiare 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 Scarba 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 Centro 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 Adesso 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 Bambola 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 BANANA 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 GIOCO IL GIRO SORRISO SORRISO SORRIDERE COSA COSA ODIARE ODIARE SCARBA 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 CENTRO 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 ADESSO ADESSO BAMBOLA BAMBOLA BANANA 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 BAMBOLA CIEA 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 UCCIDERE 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 BICICLE BICICLETTA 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 CAMICIA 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 Mano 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 Caramella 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 Opportunità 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 Crema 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 Sempre Sempre Zia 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 Scrivi Scrivi Uccidere Uccidere Bicicletta Bicicletta Camicia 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 Mano Mano Camicia Camicia Camilo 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 iya Camilo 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 Capim sette A Camilo Elimiti La Tavolo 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 Foglio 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 Notare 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 Trova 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 Strada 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 Simpatico Simpatico Polizia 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 Notte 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 Calcio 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 Super Super Tavolo Good C'è Scrizione In dettaglio Notare. Trova. Trova. Strada. Strada. Simpatico. Simpatico. Polizia. Polizia. Notte. Notte. Calcio. Calcio. Supermercato. Supermercato. Molto. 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 Fratello. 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 Scalata. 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 Passo. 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 Più. Passo. Stazione. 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 Campana. Campana. Campana Campana Lento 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 Pastello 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 Montagna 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 Molti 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 Molto Molto Fratello Fratello Scalata Scalata Passo Passo Stazione Campana Lento Pastello Pastello Montagna Montagna Molti Molti Esercizio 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 Battere Specchio Specchio Giusto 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 Succo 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 Leters Memorizzare Metal Memorizzare Motor Carne. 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 Ricorda. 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 Arrivo. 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 Esercizio. Esercizio. Battere. Battere. Specchio. Specchio. Giusto. Giusto. Succo. Succo. Condurre. Condurre. Memorizzare. Memorizzare. Carne. Carne. Ricorda. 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 Arrivo. Arrivo. festa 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 cantare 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 affamato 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 pioggia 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 chitarra chitarra animale animale luminosa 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 Risposta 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 Perdono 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 Ridere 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 Festa Festa Cantare Cantare Affamato Affamato Pioggia Pioggia Chitarra Chitarra Animale Animale Luminosa Luminosa Risposta Risposta Perdono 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 Ridere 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 Inverno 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 Francobollo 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 Avere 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 importa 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 lavaggio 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 chiesa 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 ospedale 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 sinistra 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 unela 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 tubo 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 inverno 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 francobollo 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 avere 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 inverno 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 lavaggio lavaggio chiesa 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 ospedale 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 sinistra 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 mela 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 tubo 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 freddo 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 marrone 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 modo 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 spingere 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 amore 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 vedere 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 squadra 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 formaggio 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 Lieto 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 Scrivania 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 Freddo Marrone Marrone Modo Modo Spingere Amore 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 Formaggio Formaggio Lieto Lieto Scrivania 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 Figlio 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 Pochi. Pochi. Servizio. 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 Portare. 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 Cuore. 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 Donna. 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 Si. Si. Se Se Padre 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 Burro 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 Soffitto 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 Figlio Figlio Pochi Pochi Servizio Portare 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 Cuore Cuore Donna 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 Se Se Padre Padre Burro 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 Soffitto Soffitto Forchetto Forchetta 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 Orso Orso. Incontrare. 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 Vero? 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 Fiore. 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 Uovo. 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 Stella. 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 Blu. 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 Ieri. Ciao. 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 Forchetta. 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 Orso. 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 Incontrare. Incontrare. Vero. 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 Ieri. Ieri. Ciao. Ciao. 们. ủ. Cappello. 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 a partire dal giardino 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 partire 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 fatto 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 indirizzo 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 domanda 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 pazzo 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 A partire dal giardino Partire Fatto Indirizzo Indirizzo Domanda Domanda Pazzo Qualunque Qualunque Righello Righello Coltello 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 Bella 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 Film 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 Penna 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 Cucchiaio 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 Scemo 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 Casa Città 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 Cucchiaio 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 Bella Film Film Penna Penna Cucchiaio Cucchiaio Scemo Scemo Casa Casa Città Città Cappotto Cappotto Cugino Cugino Cerchio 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 Povero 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 pietra cucina giorno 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 vapore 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 scimmia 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 quello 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 genere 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 spessore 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 cerchio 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 povero povero pietra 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 cucina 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 giorno quello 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 genere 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 dispessore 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 debole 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 guanto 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 costruire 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 ripetere Ripetere Bagnato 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 Astuccia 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 Posto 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 Seguire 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 Guerra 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 Debole Debole Guanto Guanto Costruire Costruire Ripetere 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 Bagnato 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 Astuccio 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 Posto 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 Seguire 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 Sotto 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 S. Tavola. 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 Signore. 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 Piace. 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 Maiale. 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 Stupido. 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 Doccia. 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 Presto. Presto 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 Hanno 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 Bruciare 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 So So Tavola Tavola Signore Signore Piace Piace Maiale Maiale Stupido Stupido Doccia Doccia Presto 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 Hanno Hanno Bruciare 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 Verdura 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 Perdere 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 Pagare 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 Capitale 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 si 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 tutti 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 si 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 via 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 Fragola Cucinare Verdura Verdura Perdere Pagare Capitale Capitale Sì Sì Tutti Tutti Sì Sì Via Via Fragola Fragola Cucinare Cucinare Spalla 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 Problema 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 vincere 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 posta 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 riposo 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 manifesto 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 tempio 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 fra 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 gonna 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 terra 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 spalla spalla problema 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 vincere vincere matt poste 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 Tempio Fra Fra Gonna Terra Terra Sorpresa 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 Punto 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 Eccellente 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 Bottiglia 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 Lezione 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 Pranzo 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 Bagno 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 Oro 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 Pagno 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 Ancora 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 Oro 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 Colore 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 Chiamata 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 Taxi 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 Stretto Stretto Nonna Nonna Contento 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 Telefono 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 Zucchero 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 Spiagge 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 Cartag kara Geografica De Carta geografica Carta geografica Carta geografica De De chiamata taxi stretto nonna contento telefono telefono zucchero zucchero spiaggia carta geografica ponte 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 palla palla collo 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 stesso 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 figlio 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 indossare indossare razzo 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 saltare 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 come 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 bandiera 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 ponte ponte dottine ponte Palla Collo Collo Stesso Stesso Figlia Figlia Indossare Indossare Razzo Razzo Saltare Saltare Come Come Bandiera Bandiera Tubo Flessibile Tubo Flessibile Tubo Flessibile Tubo Flessibile Paio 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 Giovane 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 Alluno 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 Dovere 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 Finire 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 Abiti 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 paio giovane alluno dovere dovere aperto finire presto presto abiti abiti cassetta cassetta lungo lungo provare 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 candela candela tulipano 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 fino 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 il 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 metropolitana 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 pino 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 stagione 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 sicuro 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 lungo lungo provare candela tulipano fino fino nome nome metropolitana metropolitana fino fino stagione stagione sicuro sicuro alcuni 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 gesso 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 stufa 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 uso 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 motore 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 magro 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 movimento cor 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 motore motore gruppo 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 motore gesso gesso stufa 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 uso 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 motore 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 musica musica magro magro appartamento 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 correre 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 gruppo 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 volare Volare Palloncino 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 Gratuito Occupato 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 Gusto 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 Diventare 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 Zio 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 Leggere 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 Chiuso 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 Capo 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 Volare Volare Palloncino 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 gusto diventare zio leggere chiuso capo venire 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 mille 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 pilota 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 attraversare fermare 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 sporco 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 scatola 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 Fino a Ogni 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 Dietro a Venire Venire Mille Mille Pilota Attraversare Attraversare Fermare Fermare Sporco Sporco Scatola Scatola Fino a Fino a Ogni Ogni Dietro a Dietro a Dietro a Essere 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 Stampare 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 Ahala. Patata. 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 In ritardo. In ritardo. In ritardo. In ritardo. Ricco. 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 Cittadina. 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 Treno. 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 Turno. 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 Vecchio. Vecchio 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 Essere Essere Stampare Stampare Aala Aala Patata Patata In ritardo In ritardo Ricco Ricco Cittadina Cittadina Treno Treno Turno Turno Vecchio Vecchio Come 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 Gatto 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 Sbagliato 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 Dormire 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 Orecchio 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 Uomo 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 Morire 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 Pesce Morire Pesce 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 Godere. Godere. Maniglia. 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 Come. Come. Gatto. Gatto. Sbagliato. Sbagliato. Dormire. Dormire. Orecchio. Orecchio. Uomo. Uomo. Morire. Morire. Pesce. Pesce. Godere. Godere. Maniglia. Maniglia. Tenda. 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 aeroporto. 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 Frutta. frutta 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 piano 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 chiedere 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 ovest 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 o insightful volontà madre ghiaccio ghiaccio oggi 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 tenda aeroporto frutta frutta piano piano chiedere chiedere o ovest o ovest volontà volontà madre madre ghiaccio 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 oggi l'agro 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 indietro indietro di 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 quando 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 riempire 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 Cavallo Luna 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 Nascondere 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 Mare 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 Barca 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 Lago Lago Indietro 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 Di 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 Quando Quando Riempire Riempire Nascondere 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 Mare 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 Cere Mare Argento Il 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 Dito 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 Basso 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 Lavoro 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 Impaurita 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 Campo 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 Solito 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 La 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 Speranza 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 Argento Argento Il Il Dito Dito Basso Basso Lavoro Lavoro Impaurito Impaurito Campo Campo Solito Solito La La Speranza Speranza Pionoforte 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 storia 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 pianta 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 spazzola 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 suono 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 numero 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 nazione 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 aria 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 fine la neve pionoforte storia pianta spazzola spazzola suono suono numero numero nazione nazione aria aria fine fine la neve la neve quale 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 cena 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 grido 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 orologio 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 vuoto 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 roccia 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 borsa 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 orologio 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 roccia borsa aderire hotel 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 metro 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 parlare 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 mucca mucca copertina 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 morto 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 strano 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 moneta moneta sposare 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 hotel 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 metro metro centro par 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 mucca copertina morto strano moneta sposare cartello cartello guarda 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 le scale le scale le scale le scale pera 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 lotto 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 fortunato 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 gamba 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 accanto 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 pieno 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 ragazza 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 silenzioso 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 guarda guarda le scale pera lotto lotto fortunato gamba accanto pieno pieno ragazza silenzioso silenzioso piazza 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 bene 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 Carta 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 Sognare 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 Contare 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 Sapone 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 Nord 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 Pratica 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 In In Melone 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 Piazza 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 sognare contare contare sapone sapone nord pratica pratica in melone melone fuoco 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 attraverso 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 mostrare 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 buco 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 spiacente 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 poco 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 ragazzo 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 marzo pagina pagina delfino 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 fuoco fuoco attraverso mostrare mostrare buco buco spiacente spiacente poco poco ragazzo ragazzo marzo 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 pagina pagina delfino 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 marzo marzo re cura cura genitore genitore luce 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 conservare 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 asciutto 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 davanti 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 Grigio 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 Esempio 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 In profondità In profondità Arre Arre Cura Cura Genitore Genitore Luce Luce Conservare Conservare Asciutto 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 Davanti Davanti Grigio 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 Esempio Esempio Corpo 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 Tetto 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 Sedersi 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 Trasportare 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 torta conoscere foglia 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 dipingere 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 tazza tazza domani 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 corpo corpo tetto tetto sedersi sedersi trasportare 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 torta torta conoscere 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 Tazza. Domani. Domani. Sì. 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 Immagine. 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 Televisione. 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 televisione pezzo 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 tra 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 rosso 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 cane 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 can mangiare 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 Sera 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 Dolce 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 Sì Sì Immagine Immagine Televisione Televisione Pezzo Pezzo Tra Tra Rosso Rosso Cane Cane Mangiare Mangiare Sera Sera Dolce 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 Arancia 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 Piacere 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 Pulsante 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 Ciotola Ciotola Nave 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 Sciopero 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 Restare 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 Perché Perché Arancia Arancia A buon mercato A buon mercato Piacere Piacere Introdurre Introdurre Pulsante Pulsante Ciotola Ciotola Nave Nave Sciopero Sciopero Restare Restare Pulsante Ciotola